La Vergine Maria, nel regno della Divina Volontà. Primo giorno. Regina del Cielo, del regno della Divina Volontà. Il primo passo della Divina Volontà nell'Immacolato Concepimento della Mamma Celeste. Dagli scritti di Luisa Piccarreta. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiera alla Celeste Regina per ogni giorno del mese di maggio. Regina Immacolata, Celeste Madre mia, vengo sulle tue ginocchia materne per abbandonarmi, come tua cara figlia, nelle tue braccia, per chiederti coi sospiri più ardenti in questo mese a te consacrato, la grazia più grande che mi ammetta a vivere nel regno della Divina Volontà, Mamma Santa. Tu sei la regina di questo regno. Ammettimi come la figlia tua a vivere in esso, affinché non sia più deserto, ma popolato dai figli tuoi. Perciò, sovrana regina, a te mi affido, a ciò che guidi i miei passi nel regno del volere divino, e stretta alla tua mano materna, guiderai tutto l'essere mio, perché faccia vita perenne nella Divina Volontà. Tu mi farai da mamma. E come a mamma mia, ti faccio la consegna della mia volontà affinché me la scambi come la Divina Volontà, e così possa restare sicura di non uscire dal regno suo. Perciò ti prego che mi illumini per farmi comprendere che significa volontà di Dio. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Fioretto del mese. La mattina, a mezzogiorno e a sera, cioè tre volte al giorno, andare sulle ginocchia della nostra Mamma Celeste e dirle: Mamma mia, ti amo, e tu amami, e dammi un sorso di volontà di Dio nell'anima mia. Dammi la tua benedizione affinché possa fare tutte le mie azioni sotto il tuo sguardo materno. Amen. L'anima alla sua Immacolata Regina. Ecco, mia mamma dolcissima, prostrata innanzi a te, oggi è il primo giorno del mese di maggio, sacro a te, in cui tutti i tuoi figli vogliono offrirti i loro fiorellini per attestarti il loro amore e per impegnare il tuo amore ad amarli. E io ti vedo come scendere dalla Patria Celeste, corteggiata da schiere angeliche, per ricevere le belle rose, le umili viole, i casti gigli dei figli tuoi, e ricambiarli con i tuoi sorrisi d'amore, con le tue grazie e benedizioni, e stringendoti al seno materno i doni dei figli tuoi, te li porti al cielo. Poi riservali come caparra e corona
nel punto della loro morte. Mamma Celeste, in mezzo a tanti, io che sono la più piccola, la più bisognosa dei figli tuoi, voglio venire fin nel tuo grembo materno per portarti non fiori e rose, ma un sole ogni giorno. Ma la mamma deve aiutare la figlia, dandomi le tue lezioni di cielo, per insegnarmi come formare questi soli divini, per darti l'omaggio più bello e l'amore più puro. Mamma cara, tu l'hai capito che cosa vuole la figlia tua. Voglio che tu mi insegni a vivere di volontà divina. E io, trasformando i miei atti e tutta me stessa nella divina volontà, a secondo dei tuoi insegnamenti, ogni giorno ti porterò nel tuo grembo materno tutti i miei atti cambiati in soli. Lezione della Regina del Cielo. Figlia benedetta, la tua preghiera ha ferito il mio materno cuore e tirandomi dal cielo sono già vicina alla figlia mia per darle le mie lezioni tutte di cielo. Guardami, figlia cara. Migliaia di angeli mi circondano e riverenti stanno tutti in aspettativa per sentirmi parlare di quel fiat divino di cui posseggo più di tutte le sorgenti e conosco i suoi mirabili segreti, le sue gioie infinite, la sua felicità indescrivibile e il suo valore incalcolabile, e sentirmi chiamare dalla figlia mia perché vuole le mie lezioni sulla divina volontà, è per me la festa più grande, la gioia più pura. E se tu ascolterai le mie lezioni, io mi chiamerò fortunata di avere una figlia che voglia vivere tutta la volontà divina. Dimmi, o figlia, mi contenterai? Mi darai il tuo cuore, la tua volontà, tutta te stessa, nelle mie mani materne? Affinché ti prepari, ti disponga, ti fortifichi, ti svuoti di tutto, in modo che posso riempirti tutta di luce, di divina volontà, e formare in te la sua vita divina. Perciò, poggia il tuo capo sul cuore della tua mamma celeste e sii attenta ad ascoltarmi, affinché le mie sublime lezioni ti facciano decidere a non fare mai la tua volontà, ma sempre quella di Dio. Figlia mia, ascoltami. Il mio cuore materno che ti ama tanto e che vuole versarsi sopra di te. Sappi che ti ho qui, scritta nel mio cuore, e ti amo da vera figlia. Ma vi sento un dolore, perché non ti vedo simile alla tua mamma. Ma sai chi ci rende dissimili? Hai la tua volontà, che ti toglie la franchezza della grazia, la bellezza che innamora il tuo creatore, la fortezza che tutto vince e sopporta, l'amore che tutto consuma. Insomma, non è quella volontà che anima la tua mamma celeste. Tu devi sapere che conobbi la mia volontà umana solo per tenerla sacrificata in omaggio al mio creatore. La mia vita fu tutta di volontà divina dal primo istante del mio concepimento. Fui plasmata, riscaldata e messa nella sua luce, la quale purificò con la sua potenza il mio germe umano, in modo che restai concepita senza macchia originale. Perciò
se il mio concepimento fu senza macchia e così glorioso da formare l'onore della famiglia divina, fu solo perché il Fiat Onnipotente si riversò sul mio germe. Eppure santa restai concepita, sicché, se il volere divino non si fosse riversato sopra il mio germe, più che una tenera madre, per impedirmi gli effetti del peccato originale, avrei incontrato la triste sorte delle altre creature, di essere concepita col peccato originale. Perciò la causa primaria fu tutta la divina volontà. Ad essa sia onore, la gloria, il ringraziamento d'essere stata concepita senza macchia di origine. O figlia del mio cuore, ascolta la mamma tua. Metti da bando la tua volontà umana. Contentati di morire, anziché di concederle un atto di vita. La tua mamma celeste si sarebbe contentata di morire le mille e mille volte, anziché fare un atto solo di mia volontà. Non vuoi tu dunque imitarmi? Ah, se tu la terrai sacrificata ad onore del tuo creatore, il volere divino farà il primo passo nell'anima tua e ti sentirai plasmata di un'aura celeste, purificata e riscaldata, in modo da sentirti annientare i germi della tua passione, e ti sentirai messa nei primi passi del regno della divina volontà. Perciò sii attenta. Se tu mi sarai fedele ad ascoltarmi, io ti guiderò, ti porterò per mano nelle vie interminabili del Fiat divino. Ti terrò difesa sotto il mio manto azzurro e sarà il mio onore, la mia gloria, la mia e tua vittoria. L'anima, Vergine Immacolata, prendimi sulle tue ginocchia materne e fammi da mamma, con le tue sante mani, impossessati della mia volontà. Purificala, plasmala, riscaldala col tocco delle tue dita materne. Insegnami a vivere unicamente di volontà divina. Fioretto, oggi, per onorarmi fin dal mattino e in tutte le tue azioni, mi darai la tua volontà nelle mie mani, dicendomi: mamma mia, offri tu stessa il sacrificio della mia volontà al mio Creatore. Giaculatoria. Mamma mia, chiudi la divina volontà nell'anima mia, affinché prenda il suo primo posto e vi formi il suo trono e la sua dimora. Amen. Salve, o Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra salve. A te ricorriamo, noi esuli figli di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Che Dio ci benedica, faccia risplendere il suo volto su di noi e ci dia la pace. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. L'incensiere d'oro vi saluta, vi dà appuntamento al prossimo video
e vi ricorda sempre di ricordarmi nelle vostre preghiere. Io pregherò per voi. Grazie.